Senta, lei è una dei residenti di questa corte, rispetto al primo giorno cosa è cambiato? Nulla. È cambiata la nostra possibilità di vivere tranquillamente a casa nostra, di poter gestire la nostra casa, quindi vendere, affittare, starci, far giocare i bambini, tornare a casa alle 11 di sera senza paura. Sicuramente saranno bravissime persone, nessuno lo mette in dubbio, ma noi non le conosciamo. E in arrivo ci sono altre 50 persone di cui non sappiamo nulla, sappiamo che qualcuno ha gestito la nostra libertà in questo modo. Voi siete gente che pagate le tasse, avete dei mutui in corso, nessuno chiaramente vi ha avvisato, cioè a frittata fatta vi siete trovati la sorpresa. Ovviamente a giochi fatti nessuno ha pensato di avvertirci, nessuno ha pensato che avessimo il diritto comunque di essere informati e noi ovviamente lavoriamo. C'è chi come me è stato aiutato dai suoi genitori per comprare questa casa, che hanno investito i propri risparmi, c'è chi sta pagando dei mutui, c'è chi ha fatto ipotecare per acquistare anche l'abitazione dei suoi genitori. A questo punto noi ci troviamo con un immobile senza valore.